Come va? Eh, sta! Ciao! Ciao! Come va? Come va? Come va? Che c'era! La Zambulresca? Eccola lei! Ciao, Zambulresca! Come va? Stai caldo qua dentro? Sì, stai bella calda calda! Molto bene! Molto bene! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Bella, bella! Allora! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Ecco la della videocamera! Vieni, vieni! Ciao! È venuto il vecchiettino a mangiare! Allora, qui c'è! Qui c'è Allora, qui c'è Questa Questa Allora, c'è un corvo ghiacciato Lì c'è Qui c'è Questa Allora, qui c'è Oh, ci stanno il gelato è gelato il gelato è gelato stiamo cellulando